Amo, dopo devi fare la lista delle luci che dobbiamo comprare. Ma ora faccio diventare casa San Siro. Guarda. No, TikTok, TikTok. Guarda. Eccolo. Cazzo. Ando. Pronta? Guarda, eh. Cazzo. Amo, quanto sei soddisfatto della luce che prendi. Sì, sì. Top, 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 amore, grande. Mi piace Perlina, l'unico che lavora è Mirko e lei sta lì, ridacchia e poi dice top, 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 grande, grande. Mi lascio così. Al prossimo aggiornamento sui Perletti, ciao!